Gli uffici di ATI Technologies sono a Markham, Ontario, in Canada. Sono formati da vari edifici, con il principale di essi qui ripreso. Al suo interno, sui 4 piani di sviluppo, troviamo sia gli uffici marketing e PR, che la parte dedicata allo sviluppo e all'ingegnerizzazione dei nuovi prodotti. Uno dei laboratori software, al cui interno vengono testati tutti i nuovi driver rilasciati da ATI. Utilizza circa 600 sistemi diversi, con le configurazioni hardware più svariate. La temperatura interna, nonostante il sistema di aria condizionata, rimane vicina ai 30 gradi centigradi. Nel laboratorio di benchmarking comparato vengono confrontate le nuove schede video ATI con quelle concorrenti di Nvidia. I test di overclock delle piattaforme chipset ATI vengono condotti anche in abbinamento a sistemi criogeni, ben noti agli utenti più appassionati. Accanto a queste soluzioni troviamo anche le piattaforme notebook Yamato, alla base delle future generazioni di soluzioni Turion di AMD. Piattaforma chipset RS690 per processori AMD Athlon 64 socket AM2, dotata di chip video integrato e attesa al debutto entro la fine del 2006. Da notare la connessione HDMI integrata on board. Il laboratorio di compatibilità permette di verificare il corretto funzionamento delle piattaforme chipset ATI in abbinamento a tutte le periferiche disponibili in commercio. Memorie, hard disk, schede video, controller di tutti i tipi sono presenti in questo laboratorio, così da scongiurare incompatibilità e problemi prestazionali una volta che le schede madri verranno immesse sul mercato. Alcuni sistemi vengono portati a operare in condizioni estreme, chiusi in box di plastica che vengono riscaldati oltre i 60 gradi o raffreddati sino a quasi 0 gradi centigradi.